E' un bel tracciato intamin grosso, eccolo! Oh mio Dio! Troppo inesistente comunque. Oh mio Dio, che fio! Inesistente. Oh mio Dio! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Ma è bellissima! Sì, questo sì! Ci sembra di essere... Oh mio Dio! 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 che più bello che c'è qua, guarda sembra sorreale non è gigantezza guarda, mi faccio proprio bene mi hai dato scenderti la spizza come fai a scendere? vabbè, se ti alzi, se ti slaccio da giù se rimane buttato, ci andrà qua guarda oh mio Dio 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 no no no, non devono fare i bastardi ma che bello non devono sparare acqua oh mio Dio oh mio Dio lo rifacciamo andiamo a fare tipo qualcosa di qua terminale Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.